Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo di quelle situazioni in cui bisogna attivare dei riti propiziatori importanti, dei riti propiziatori forti, tosti, corposi, proprio perché la situazione lo richiede. Ma prima di iniziare questa piccola pillola, il vostro Marietto Veneziano vi chiede di iscrivervi al canale di YouTube di Legarda, del canale YouTube del vostro Marietto Veneziano, e di venirci a trovare i nostri gruppi social. Qui sotto ci sono i link in descrizione. Abbiamo anche Face con chiaramente dei gruppi dove potete trovare alcuni, come si suol chiamare, circuiti radionici, quadranti radiostatistici scaricabili gratuitamente. Chiaramente se stai vedendo per la prima volta questo video, ci sono le pillole di istruzione per i circuiti radionici e quadranti radiostatistici che ci sono sia in Face sia in Twitter e chiaramente anche nel sito capitano.altavista.org abbiamo i link sempre sotto in descrizione, 20 ebook con delle descrizioni di come si usano questi circuiti e negli ebook chiaramente che ne sono stati scaricati 150.000. Praticamente il Marietto Veneziano ha già donato al pianeta, all'umanità, circa 2 milioni di circuito, centinaia di migliaia in più, centinaia di migliaia in meno, no? E chiaramente abbiamo una zona shop dove si possono acquistare dei servizi tipo anche riti propiziatori. Bene, iniziamo proprio la pillola, no? Questa pillola che molti mi chiedono in PVT committenti, mi chiedono informazioni, ma perché dovrei io attivare un rito propiziatorio? Allora, noi generalmente andiamo al dottore solo quando stiamo male, no? Ci sono invece realtà, no, che vanno dal dottore quando stanno bene, perché se vanno quando stanno male il dottore non ha fatto il suo lavoro, e cioè non ha curato anticipatamente il soggetto. Quindi è visto all'opposto, no? Cioè, praticamente si vede il problema all'opposto. Più il dottore ha meno clienti e più è bravo. Infatti io abito in una zona dove ci sono tantissimi medici, no? Non me lo abbiano i medici perché non hanno colpa, è la mentalità capitalistica, no? E praticamente mi ricordo che anni fa avevo una committente che mi raccontava che il suo medico faceva 60, e chiaramente lei era la segretaria o infermiera, non mi ricordo più. Sto parlando di 20 anni fa, che mi raccontava 60 pazienti al giorno. Allora, chi ha mai fatto il medico, chi è mai stato a contatto col pubblico, sa benissimo che quando uno dà energia a 5-6 persone, alla sesta è cotto. Non bisogna... Se in un giorno uno incontra 6-7 persone, questo incontrava una media di 50-60 pazienti al giorno. Chiaramente era un robot, no? E chiaramente voi potete immaginare come poteva um, capire i problemi della persona. Infatti le persone poi tornavano, però in questa realtà, no? In questa realtà occidentale, era visto come il top dei medici nella sua zona, no? Allora, direi che il Marietto, no? O direi che certi esoteristi invece ragionano con un altro modo, no? Bisogna fare in modo che il committente venga di meno o vada di meno dal Marietto. Infatti io alcune volte in alcune consulenze dico, guarda, potresti farcela da solo, si potrebbe fare un rito proprietario, però anche da solo, certo, prenderai magari il colpo, no? Perché è già scritto che il colpo ci sarà, però puoi farlo. Allora, il concetto è molto semplice. Quando si sta bene, si fanno i riti propiziatori. Quando si sta bene, qualsiasi cosa. Il problema è che l'esoterista è visto un po' come nel mondo capitalista, no? Più clienti ha, vuol dire che funziona. È proprio esattamente, forse, tra virgolette, l'opposto, no? Nel senso, quando uno è un bravo esoterista vuol dire che uno lo chiama poche volte e quelle poche cose che fa funzionano. Però bisogna partire a monte, non quando si è giù nella valle dell'ombra che non si sa più cosa pescare, roba del genere. Proprio perché l'esoterismo ultimamente in Occidente è sempre visto un po' come l'ultima chimera, no? L'ultimo appiglio, no? L'isola dell'utopia. E però la gente si sveglia quando arriva giù in fondo, boom, picchia il bottom e a un certo punto dice, va, bussiamo anche questa porta qua.
Poi ve l'ho spiegato, ci sono quelli che rubavano le auto e si sono riciclati, un riciclato sicuro, fanno gli esoteristi, e poi ci sono quelli che karmicamente si rincarnano, e quelli generalmente hanno anche una mentalità militare, no? Veramente sono quelli che non avranno mai tanti uffici e locali a destra mancano, proprio perché hanno una visione della vita diversa da quelli da capitalismo. E cosa voglio dire con questo? Vuol dire che se tu stai bene e mi stai guardando adesso, è il momento di incominciare a fare riti propiziatori. Se tu stai male e mi stai guardando, non dico che sei un asino, non dico che, insomma, potevi arrivare prima. Dico però che qualcuno non ti ha detto bene come stanno le cose. I riti propiziatori si fanno quando si incomincia a vedere che sta arrivando la cioccolata, cioè nel senso si sta bene e si dice, beh, sta arrivando la cioccolata, io prima che arrivi mi preparo. Sono come quei dottori in quelle parti orientali che mettono a posto la persona prima che arrivi la cioccolata. Diritti propiziatori quante ce n'è? Ce n'è una infinità. Ci sono quelli caldei, quelli egiziani, quelli cabalistici, quelli chiaramente prettamente della zona, no? Come ad esempio basta aprire internet, no? E se ne vede di tutti i colori, di tutte le salse. L'importante però cos'è? È che mirare bene, no? Farlo giusto, non tanto clamor, no? Ne basta uno al mese per 9 mesi in luna a dipendenza della forza che si vuole utilizzare, ma ne basta uno per 9 mesi per mettersi le spalle al muro. Il problema fondamentalmente potrebbe arrivare, no? Ma quando uno ha fatto un bel rito propiziatorio, chiaramente ha le spalle coperte. Può essere un rito propiziatorio per il lavoro, un rito propiziatorio per gli amicizie, i colleghi, gli inquilini di casa, i coinquilini del palazzo, insomma, tutto, no? Però si fa prima. Perché quando si va giù in fondo disperati, per qualsiasi motivo, no? Si è deboli, no? Si è deboli e magari si può cadere nelle mani di quel tipo che te ne spara una, no? A qualsiasi prezzo e poi alla fine non funziona prima di tutto perché si è deboli. E quindi ci vuole non 10, ma 20 volte la forza di quando uno starebbe bene. E poi purtroppo molti, no, esoteristi, non tanti, nel senso molti quelli della serie, prima rubavo le autoradio, poi visto che non funziona mi sono messo a fare il riciclato sicuro perché il papà era un mago, e molti di quelli lì poi proprio non sanno farlo, nel senso scimmiottano, no? E poi dopo non funziona. Quindi a tutte quelle persone che mi stai guardando adesso, ricordati che i bravi medici in alcune nazioni, in alcuni emisferi, chiamatele poi come volete, in alcuni continenti, sono bravi se non hanno clienti. Se non hanno clienti che continuano a malarsi, sono bravi. Gli altri invece, quelli dove vedono tanta gente andare lì, c'è da preoccuparsi. Qui è esattamente l'opposto, no? Quindi io la penso così, se un bravo esoterista è bravo, mi dice quattro cose, no? Poi è chiaro che ci vuole impegno, non lo dico, che non in 9 mesi ci vogliono, ma ci devono essere. Perché se no, scusate, i faraoni, gli imperatori, Napoleone, il Führer, tutti i grandi, io ho conosciuto politici potentissimi, che hanno uno stormo di esoteristi dietro. Io ho conosciuto questa casa editrice, ne aveva 5-6, che tutti i santi giorni operano, no? Ma chiaramente non era una persona, era una multinazionale che fatturava 700, sto parlando di 20 anni fa circa, quando era entrato l'euro, 700 milioni di euro ufficiali, quindi figuratevi dietro il quinto, all'anno. Quindi capite che i riti propiziatori bisogna farli, ma quando si sta bene, così se ne fanno di meno. Quando si sta male, si fanno magari gli stessi, ma l'effetto chiaramente diventa sempre più impegnativo, cioè difficile da raggiungere, no? Lo scopo diventa più difficile. O magari per persone che sono assieme per difendere la famiglia, per difendere la fidanzata, lì bisogna buttarsi, lì bisogna picchiare, bisogna stare sul pezzo, insomma, come dice quella grandissima scrittrice. Se voi pensate, no, di quando siete, capite, con l'acqua fino a qua, che basta bim bum bam per risolvere un problema che avete creato voi magari dopo 10 anni, insomma, non dico che bisogna essere caduti da soggiorno a 6 mesi, però insomma,
uno deve rendersi conto che le energie eteriche per spostare ci vuole tempo. Bene, cari amici, grazie di avermi ascoltato e mi raccomando, un super like e un bel iscriviti fa sempre comodo anche Marietto, che ha raggiunto i 1500 iscritti. Grazie cari amici, alla prossima.